In questa, ricordo che le donne piangevano e cantavano fino al tramonto, sembrava tutto più inquieto. E cosa cantavano? Di voler essere liberati. Da cosa? Dalla schiavitù. La morte è una ladra, ma non ruberà a me, perché sono aspettato dall'uomo di Galilea. Signore, non posso star solo, ma neanche sulla terra. La mia anima è vicino a te. Questa la cantavano sempre. Cantavano tutta la notte, tutto il giorno. E piangevano sempre. Vorrei che restassi con me per sempre.